Lì da lontano Sesto o tre colpi, vai Entra lì, stai lì Vai a destra Passate ad arrivare qui di con destra Lontano Stavo in interno e sposto a destra Vieni già, vieni Tre colpi Tre colpi elettivo Vieni già, vieni già Vieni già, vieni già Vieni già, vieni che fa un voto Guarda, guarda Allora Forza Aspettate Vai più vicino Vai più vicino Vai più vicino Vai Vai Esci Grazie Grazie